Gentili telespettatori, buona giornata. Sondaggio Tecne, agenzia Dire, sulle intenzioni di voto politiche nazionali. Fratelli d'Italia, primo partito rimane fermo al 31%, il Movimento 5 Stelle scende dello 0,2 al 17,4%, il PD cresce dello 0,3 al 15,5%, la Lega rimane invariata al 9%, Calenda cresce dello 0,2 al 7,8%, Forza Italia cresce dello 0,1 al 7,7%, Sinistra Italiana Verdi scendono dello 0,3 al 3,2%, Pi Europa cresce dello 0,1 al 2,6%, Paragone cresce dello 0,1 all'1,9%, Tutti gli altri partiti messi insieme scendono dello 0,3 e sono al 3,9%. Grazie a tutti per avermi ascoltato e buon proseguimento di giornata.